Buon Natale, pieno di giocattoli a tutti i bimbi, da dei lunghi giocattoli e vesti e giocattoli a Treviso! Buon anno da Stefano e Donatella! Vi devo dire un segreto, quest'anno va a Buon Natale e arriva col triciclo! Buon Natale a tutti! Buon Natale e felice anno nuovo da Slider King e vi be treviso! Ho Ho Ho! Merry Christmas! Olá, tudo bem? Meu nome é Rodrigo Fischer. Olá, Rafael Denner. Somos representantes do Slider King no Brasil. O que que nós vamos desejar pro pessoal? Um Feliz Natal, um próspero ano novo e tudo de bom aí pra galera que ande de trike. Igualmente, Feliz Natal, um próspero ano novo. Que 2015 o Slider King se amplie ainda mais pelo mundo afora, né? Seja um sucesso! Seja um sucesso e a gente vai fazer tudo pra que no Brasil aconteça o mesmo! Em fevereiro estamos aí! Tchau, tchau! Valeu! Happy New Year! Merry Christmas! Merry Christmas! From Toronto! Ok, tchau! Bye! Happy New Year! Happy New Year! Happy New Year! Es wurde Uri Evert Kiwan, o Slider King Hungary! Nos da família Uri desejamos un Feliz Natal e un Bono Nuovo a todos! Frohe Weihnachten und einen guten Rutschens Neue Jahr wünschen wir aus Österreich! Tanti auguri di buon Natale, e felice anno nuovo! Ciao, questo è Live Teacher Flo, meravigliosi a tutti i miei fanci e amici, per favore lasciate le persone in Africa sapere che è il giorno di Natale e non dimenticate di visitarmi sul mio secondo canale, clicchate l'annotazione, ora! Siamo il team Kamikaze, dal nostro fans club all'Artone Susegana, io sono il presidente di questo magnifico team vincente, sono Borsato Simone, numero 5. Io sono Damone Alessandro, numero 74. Io sono Emanuele De Favri, numero 9, campione italiano europeo. Io sono Campion Davis, numero 76, campione mondiale in carica. Dovevamo fare gli auguri di buon Natale e felice anno nuovo a tutti i nostri sponsor, a tutti i nostri amici, al fans club, ai nostri sponsor dal Brasile, Green The Ground, ai nostri amici in Brasile, in Ungheria, in Ungheria, italiani e non, fans, i fans del nostro club e tutti quelli che ci vogliono bene. Auguri a tutti! Auguri! Tanti auguri da SitTry! Ciao ragazzi! Da Valerio Vecchietti tanti auguri, buone feste, buon Natale e un grandissimo 2015 pieno di discese e traversi! Ciao! Slider Kingiamoci! Buon Natale e buon 2015 a tutti! Ciao ragazzi e ragazze! Siamo il corso della fine del treviso! Auguri! Buon Natale e felice anno nuovo! Ciao! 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 Buon Natale da aiutoimpresi.com Buon Natale e felice anno nuovo! Da me, da Beppe e da tutta la federazione! Ciao ciao! Ehi rapaziada, sono Radamés do Brasil, Ouro Preto, Minas Gerais. Tò qui con mio namorato, querendo desejar un felice Natal e un felice anno nuovo per Slider King. Ehi... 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 Ehi...